Ticket star, lights go down, reflect in your eyes, I can feel your love. Yeah. Ticket star. Oggi saliamo su un battello che naviga lento in un corridoio d'acqua. A destra e sinistra vedi solo un tappeto verde da cui spuntano migliaia di fiori di loto rosa. Fossimo in Vietnam durante una crociera nel delta del Mekong, sarebbe comunque uno spettacolo sbalorditivo. Figuriamoci a Mantova, lungo il Mincio. Un giro dei canali fluviali fra Grazie di Curtatone e il Lago Superiore è come un viaggio low cost e surreale in Indocina. In alcuni tratti la prua avanza a vista perché la distesa di loto asiatico ricopre l'intera superficie del fiume da una riva all'altra. La luce violacea esalta il profilo della città dei Gonzaga. Il profumo è avvolgente e induce serenità, armonia, ispirazione. Ma è una grande bellezza che nasconde un lato buio. Il fiore che nell'estate padana sorge dal fango incantando sempre più turisti, il simbolo di purezza e rinascita spirituale per diverse culture, il suo frutto che, essiccato, arreda i salotti, la sua foglia che le aziende nanotech studiano per imitarne le capacità idrorepellenti. Tutto questo è diventato un bel problema nella riserva naturale delle valli del Mincio. Se l'attività turistica è cresciuta tantissimo, la natura è decisamente peggiorata e i fiori di loto hanno una bella fetta di responsabilità. Una storia paradossale iniziata un secolo fa, che racconta la bizzarria umana e le dinamiche imprevedibili del cambiamento climatico. È il 1921 quando la botanica Anna Maria Pellegreffi, da poco laureata, decide di tentare un esperimento per far fronte ai problemi di sussistenza del dopoguerra. Piantare i rizomi di Nelumbo nucifera nella zona centrale del Lago Superiore di Mantova per estrarne poi la fecola e usarla a fini alimentari. In una terra in cui il piatto principe è, ancora oggi, il cotechino, l'idea non ha successo e la Pellegreffi abbandona l'impresa. Ma i fiori di loto rimangono, diventando un elemento distintivo del lago. Saranno poi i pescatori locali e i lavoratori dei canneti a diffondere il tubero davanti ai loro villaggi, incantati dal fascino dei petali colorati. La rapida crescita in orizzontale della pianta asiatica va di pari passo con quella in verticale. L'azoto chimico, che fin dagli anni 80 si infiltra nel fiume con i fertilizzanti scaricati dell'industria zootecnica, fornisce un doping insperato per gli steli del loto. Se 40 anni fa sbocciavano fuori dall'acqua partendo al massimo dai 2 metri di profondità, ora riescono a crescere anche in fondali di 4 metri. Con il risultato di rivestire interi tratti di fiume, che respira sempre peggio. Ecco allora da dove nasce il cortocircuito fra meraviglia e degrado. Sono ormai spariti i canneti e le ninfee, quasi estinte le rane e i germani, sempre di meno gli uccelli migratori che per secoli hanno fatto tappa qui per nidificare. Ora le rive del Mincio sono il regno del loto, dei sambuchi e dei salici cinerei, mentre nelle acque imperversa il mostruoso siluro danubiano, che stermina i pesci autoctoni, per finire a sua volta sulle lenze dei pescatori, accampati con canne da combattimento ed elettrostorditori. La mancanza di politiche di tutela. Dopo 1000 anni dagli interventi virtuosi di bacinizzazione dei Gonzaga, il fiume Mincio tornerà ad avere un corso unico e non più ramificato. Entro 20-30 anni le valli si asciugheranno e diventeranno un saliceto umido e poi una foresta plana.